Vogliamo? Vogliamo? Io sono travolto da voi, non dovevo stare qui oggi, dovevo stare in un'altra parte, ma ho fatto bene a rinunciare a qualsiasi cosa per quello stregone di Don Mario e quell'altro Antonio e tutti qua. Sta là giù, sta là giù. Qua dove sta? Sì, non lo so, è tardi, lo so, ma non andate di corsa, vale più un minuto di più in teatro che un minuto di più in questa televisione che non se ne può più di certe cose, quindi un minuto soltanto. Salutiamoci con cinque secondi di silenzio perché è carezzevole il silenzio. Facciamo finta che in questo momento questo figliolo qua è veramente Francesco, perché Francesco poi non è mai morto. Quando, undici anni fa, mettemmo in scena questo lavoro, dicevamo, beh, lo faremo un po' di giorni perché non ci dava ascolto nessuno, ma signori miei, ma il miracolo vivente siete voi che andate cercando la verità se noi quando l'abbiamo inventato, sto spettacolo, undici anni fa, che non c'erano tutti questi fiorellini qui, questi fiori. Quella sarà un'altra Santa Chiara, io non ci sarò più. Tutti hanno fatto undici mila rappresentazioni. Io vado via col cuore gonfio di gioia perché si chiama Chiara, io li azzecco tutti. Eh, va bene, io vi ringrazio. Io vi dico soltanto che questo miracolo si perpetuerà, io non ci sarò più, l'ho lasciato in eredità ai ragazzi. Noi abbiamo finito al Teatro Orione a Piazzare di Roma, ma dobbiamo, io lo dico perché siete i migliori manifesti, dobbiamo riaprire il 9 di gennaio per farlo un'altra ventina di giorni a Teatro Orione. Speriamo di vederci con qualcuno di voi e per abbracciarci, perché questo feeling d'amore che ci avete dato, e particolarmente a me che sono un povero vecchio ormai, io non vi dimenticherò mai più. Auguri e tante, tante felicità. Laudato sì, mi signore, per sola luna e le stelle luminose e belle. Laudato sì, mi signore, per sola luna e le stelle luminose e belle. Laudato sì, mi signore, per sola acqua tanto umile e preziosa. Laudato sì, mi signore, per frate e poco che ci illumina la notte ed esso è bello, robusto e forte. Laudato sì, laudato sì, mi signore, per frate e vento e verso l'aria, per le nuvole e il terreno, per la pioggia e per il cielo, verso la nostra amata terra, che ci nutre e ci baverna, moltissimo signore. Alleluia, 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 alleluia. Laudato sì, mi signore, anche per sola nostra morte corporale. Laudato sì, mi signore, per quelli che perdonano per il tuo amore. Laudato sì, mi signore, alleluia, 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 alleluia. Grazie a tutti Grazie a tutti